Caro amico, quest'anno è stata dura, forse anche più degli altri anni. Non parlo solo di calcio, fosse solo quello il male. Quest'anno è stata dura per tutto quello che hai dovuto sopportare. Hai visto quanto la vita a volte sia stronza. Ti strappa di mano le persone migliori, senza avvisarti, lasciandoti vuoto e con gli occhi persi. Hai visto promesse non mantenersi, hai visto giochi di parole, impegni non mantenuti, hai visto rabbia, sdegno e frustrazione. Hai visto i tuoi amici non uscire più la domenica alle 3, non andare più al bar Marisa e non aspettare più nessuno fuori dai cancelli. Non hai visto più nessuno nel seggiolino accanto a te, quella famiglia che prima cantava sopra di te adesso non viene più da un po'. Hai visto la gente litigare tra di loro e insultarsi sui commenti, anche se sono fratelli. Ti sei trovato tutto d'un tratto senza una guida, una spalla su cui piangere. Ti sei sentito solo. Ti sei chiesto se valesse la pena continuare o fare come tanti. Poi però hai visto anche altre cose. Hai visto fin dove può arrivare l'amicizia. Hai visto fin dove può arrivare la passione, la voglia di vita. Hai visto dove può arrivare l'amore. Hai guardato con gli occhi di chi non si arrende, di chi non vuole mollare. Hai guardato con gli occhi di chi riesce a dare tanto, anche quando non gli viene dato niente in cambio. Hai toccato con mano i sentimenti, i soprusi, le ingiustizie, la paura. E in tutto questo non ti sei guardato mai indietro. Caro amico, continua a guardare Firenze perché sarà la sola a darti conforto. Lei, che ne ha viste più di te, ma che non ha mai smesso di amare, porta avanti la tua fede, il tuo amore, perché sono le uniche cose che ti rimarranno, anche se te le vorranno togliere. Continua a guardarti dentro e non arrenderti. Firenze è vicino a te. Buon Natale a te e alla tua forza. Firenze.